tu sei l'amico signore il grande amico che crea ogni amicizia e ci offre la sua tu sei l'amico ideale che non delude mai e che mantiene tutte le sue promesse tu sei l'amico generoso che non misura il suo dono e non risparmia il suo aiuto tu sei l'amico vigilante che si interessa a tutto quanto ci riguarda e provvede ai nostri bisogni tu sei l'amico accogliente che riceve con simpatia tutte le nostre confidenze che condivide le nostre pene e le nostre gioie tu sei l'amico benevolo pieno di stima per noi pieno di indulgenza per le nostre mancanze tu sei l'amico delicato che moltiplica le sue attenzioni e cerca di colmare la nostra felicità tu sei l'amico sorridente sempre disposto a incoraggiarci e a mostrarci i lati buoni della nostra vita tu sei l'amico sicuro sempre presente nelle ore difficili fedele fino in fondo nonostante le nostre infedeltà tu sei l'amico assoluto come solo dio può esserlo quando si fa uomo per amarci